Cia! Oh! Oh! Ciapparini, patre le! Mia! Oh! A, aborto! Ciapparini, patre le dire! Mia, u ho! Uomo di 2008! Ciapparini, uomo di 2008! Ciapparini, uomo di 2009! Ciapparini, uomo di 2008! la stacca messa perché sta roba la stacca messa come gli squadroni batti poter alla dozia e alla malattia ma che passione la mania che porti addosso è la mia ossession miu' guardo per il qualermo questa canzone e se sento crescere dentro questa emozione